no ho dei bruttissimi tempi di reazione un pochino anche perché era lenta non vado ok si alza bravo peccato bancata io non ho busta parata e io non ho busta arrivo io arrivati dal cazzo eh guarda c'è questo vado in mezzo bancata ok anticipata prendo il bust messa in mezzo guarda sto stronzo tutta tua ho gol il tipo si aspettava che la prendesse anche perché ha vissato tutto il mondo vai ok treco lampato uno ci trovo che arriva non l'avevo vista io sto prendendo i bustini e sono in difesa io ero col busto ok niente non l'ho presa no non l'ho presa cazzo lo dai uno bravo ma doma a bambata ok l'ho fatta tirare solo a lui mancata go easy Guarda che bella No bastardo No cazzo stavo bumpando Torno indietro a prendere il busto Ok sono fuori in porta Lasciamela Eh l'ho visto No ragazzo Torno indietro Prendo il busto a Milda Ok bravissimo L'importante è che non sia entrata Sto arrivando Ok l'ho tirata via Ok sono in mezzo Non sono in mezzo Ok vai tu Torno indietro Prendo il busto a Milda Ho trovato il busto a Milda Manco Palla volante L'ho mancata Ho notato C'è busto dietro Ma io sono fuori in realtà Ok Brutta Sono in porta comunque Ora arrivi Va bene Vai Bello No What Vai l'entrata Alzo basta Che non mi sta Lui dietro Vai Vai Mia Eh no c'è lui Mori Passa Non mi è niente Arriva Ok Prendi un busto Trae Non ci sono più in mezzo Niente non la tocco Eh Niente ho dovuto la toccare Non mi fai Bravo Vado a prendere il busto a Milda Sto sul muro La passa Lui in turno è vero Ok Bravo Ho voluto provare Mi era troppo attaccata al muro Vado a Mampane Ok Tutta tua Arriva Eh merda Vabbè fuori questa Ok Ce l'hai Bravo Sono in porta Vado io Adria Ho robusto Sono in porta Ok Provo ad uncare Sono riuscito Ma torno indietro Dove che angolo Eh no Non ho busto Ok Adesso sono fuori in porta Ho rubato il suo Niente altro Ok Va benissimo così Va Benissimo Così Vai Vai Mamma Prendo gli uspi Robista Robista Devo accare Qua mi ha saltato Da lui Qua Buono Vado in mezzo Un po' alta Niente Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Io Tornando indietro Mampato lui Ok Tocco e basta Non ho busto Vai tu Alta Scusa Sì da solo Sì da solo Eh niente Scusa Non ho capito Sì da solo In tempo In tempo Non l'ho capito Ok Non vai Occhio Bravo Non c'è Meno male che Sono andato Ok No Ho bagnato Dio la fregata Meno male Ok Deviata Invece Devo usci l'ora Vai Forse avrei dovuto Bombard Tu Ok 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 Si Quella in porta Prima si Si riuscì a Bamparla La gol Guarda che mi Volevi prendere C'ho provata Della torta Vado No Occhio Mi voleva Bampare Ma Su Che Cazzo Guarda che mi In mezzo Provo a Bampare Bampato C'è l'altro Vado anche Dall'altro Bampato Tutto tua Che forte Ok Ok Noo Noo Bampare Bampare Guarda che cazzo ma perché non eri dietro ho fatto il fa che pensiamo tornando e te l'ho cattivissimo questo ho finito tutta la tettiva e rientro in colazione vai che cazzo ok vai oh era passato sto arrivando se fai qualcosa di carino sono stato troppo lento bravo ma un po' una bravo ce la fai metto in mezzo no? sono indietro sei da solo sei da solo ho capito ho capito ho capito che sono da solo devo controllarla prima grazie ma che puoi cambiare se lo se ne toglie vai? perché? c'hai la bomba nucleare bellissima ho capito bellissima mi accetti ahahah metti un paio di occhiali da sole mi ha bumpato guarda che glielo ho preso fake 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 sei va ancora no brutissimo mi ha tratato male oh vai tu non capisco un cazzo ma intervento ce l'hai? ma non c'è il tempo lascia mi sono schiantato niente non ho preso no c'è vu era così facile questa ora è malissimo vado io mamma ok guarda vu no ha toccato il soffitto cacchio pensavo fosse più lento ora vai no no ma come sembrava così facile sembrava ah no l'ha controllata bene sto stronzo vai no ci vai torno indietro credono forte all'improvviso che è successo? si si no si credono e riescono ad esserlo pure madonna c'è vu madonna c'è vu madonna che culo io la stavo schiacciando a terra e tu invece che ma che Grazie.